iStrombox, questa applicazione ti va a salvare tutti gli account, per esempio gli email e soprattutto anche delle carte di credito, banco, mac, poste pay, i dati lì e non devi inserire ogni volta una carta di accesso, un account account, inserisci un codice all'inunzio, che non metti quando apri l'applicazione e basta, quindi apri l'applicazione hai tutti i suoi dati, potete stare a riportare o comunque portarla insieme, potete portarla da tutti i suoi dati.